Coinvolto in questa, a te stanno facendo perdere tempo per la vendemmia. Accidenti, giornate A me incredibili. fanno perdere del tempo. Oh, grazie Luca, vero? Luca. Grazie Luca. Si vede, se guardi là ti fai vedere anche te un attimo così. Ecco, Luca, tipo selfie. Luca è quello che ci preparerà qualcosa perché dobbiamo capire cosa metterci vicino. Di solito dico cosa bevo con questo piatto, invece noi facciamo il contrario. Allora, Gianni Tessari è il produttore del Durello 36 mesi, facciamo vedere per un discorso anche di pubblicità, quindi Gianni Tessari 36 mesi. Ecco, noi facciamo il contrario. Cosa ci mettiamo vicino a questo Durello? Punto di domanda. Bella domanda. Intanto apri perché Devo rispondere io. certo, potremmo metterci carne, pesce. Direi qualsiasi cosa che soddisfa il nostro palato. Ma questo perché? Perché questo vino cos'è? Uno sgarbante? Che cos'è? È un vino che funziona un po' con molti piatti. In molti piatti. Sì, non ha una cosa definita, non ha una destinazione predeterminata. E questa è una delle cose belle di questa Durello, uva, di no? questa uva, no? Ma è dolce? Com'è? No, questo è un brut. È un brutto. Siamo- Quindi per definizione è secco. Per definizione è secco. Però l'uva attaccata alla vigna, come sarebbe? Sarebbe dolce, sarebbe secca? Se si chiama Durella, secondo te come sarà? Vabbè, insomma. No, non è certo Non dolce. non è il massimo dell'armonia, non è il massimo dell'aromaticità Perfetto. e neanche della concentrazione, se vogliamo essere Tecnici. tecnici fino in fondo. Beh, ma anche no, sai, perché chi ci guarda ha bisogno di capire se Luca ci porterà un piatto che ci sta bene con questo vino. Io ho sentito che dovrebbe portarci la tartare di manzo. Divertente? Secondo me sì, perché potrebbe essere che la parte proteica della tartare ci sta anche bene con la parte in fondo un po' agrumata che ha questo Certo. Durello, e quindi sai, grattare una buccetta che lui non ha fatto, ci mettiamo sopra un po' Ma poi di sai qual Durello. è la cosa divertente? Che non dobbiamo per forza andare a cercare lo schema predeterminato e predefinito. Sicuramente, E un po' di divertimento, un po' di avventura ci sta. sicuramente ci sta bene. Col Durello credo che Ascolta, sarà abbastanza 36, interessante. 36 mesi cosa vuol dire? 36 mesi vuol dire 3 anni. No, vuol dire Sì, che no, ma ho capito. sono minimo 36 mesi di affinamento sui lieviti, prima di passare alla fase di sboccatura. Cioè tu prendi la vite, la pianti, fai crescere l'uva, giusto? Sì. Poi prendi l'uva, Sì, la pigi, bravo. dopo lo Ne fai. esce mosto che si trasforma in vino In dopo vino? la fermentazione. Bene. A quel punto lì siamo pronti per una seconda fermentazione che nel caso del metodo classico viene fatta in bottiglia Mm. e questa seconda fermentazione in bottiglia poi ha un periodo di affinamento che può essere più o meno lungo. Ma allora è come fanno i francesi con lo champagne? Sì. Adesso abbiamo imparato dai francesi. Un po', Dicono di sì, perché se sì. sono loro a averlo Un po' fatto per primi abbiamo imparato da chi l'ha fatto per primo. Da chi l'ha fatto per primo. Esatto. O meglio, chi l'ha commercializzato per primo. Diciamoci la verità. Può essere. Su che questo non voglio si entrare. sa. Su questo non si sa. non si sa. Comunque, poi tu lo lasci in bottiglia 36 mesi. Almeno 36 mesi prima di passare alla fase di sboccatura, Che significa? che è appunto quella fase in cui vengono eliminati i lieviti che rimangono dentro la bottiglia e rimane il vino limpido, pulito, Ho capito. pronto da mettere in tavola o E hai idea sbicchierare. di prepararne anche di surly, come dicono i francesi, o no? Guarda, è
è una tentazione o tendenza che non mi attira molto, perché secondo me ha questa poca pulizia, poca purezza, che non è incline al mio carattere, al mio modo di fare, non è né giusta né sbagliata, è una questione di stile, di carattere, di mentalità, se vogliamo. Luca? Grazie Luca. Prego. Grazie. È arrivato Luca. Ancora. Ecco, perfetto. Allora, Luca è lo chef del Convivio, il Convivio. Una storia anglosassone, perché mi ha detto che è stato in Inghilterra, dove non capiscono niente, notoriamente Te la di vino. racconterà lui, ovviamente. No, ma di vino. Sì, è giusto. Però mi pare che tu ne vendi in Inghilterra o no? Sì, per fortuna sì, Per è fortuna uno sì. dei nostri, Cavalli di battaglia. è uno dei nostri mercati più interessanti. Ma forse perché questa bottiglia assomiglia a quella dello champagne? Sì, ha molte similitudini, diciamo che è uguale identica. No, ti chiedo questo perché non tutti sanno, perché questa bottiglia mi ricorda tanto le bottiglie con il tappo Corona. Perché questa bottiglia viene imbottigliata in quella prima fermentazione, in quella seconda fermentazione di cui ti parlavo prima, con un tappo Corona. Tappo come le acque minerali, se vogliamo fare delle cose, E poi? dei paragoni poco piacevoli. E poi invece? Dopodiché rimane in affinamento, come ti dicevo, per tempi decisi, e la fase finale che porta alla sboccatura prevede una messa in punta, questo è un termine tecnico, che vuol dire che la bottiglia da orizzontale, dove è rimasta per gli anni precedenti, viene messa in posizione verticale. Ma non col collo in su, bensì col collo in giù. Quindi con il tappo a corona in basso, dove tutti i lieviti vanno a depositarsi. Questi lieviti poi vengono messi su un'attrezzatura. Oggi la tecnologia ci aiuta in questo senso, perché lo mettiamo in frigo, viene ghiacciata quella parte che comprende i lieviti, e il ghiacciolo che si forma viene espulso poi tirando via proprio quel tappo a corona che rimane lì, diciamo. Al suo posto ci va questo? Al posto ci si mette il tappo di sughero, la gabbietta e tutto il confezionamento che ne consegue. No, ho capito. Ma secondo te ci starà bene? Avrei detto di no. Tu? Sì, e invece ci sta. No, ci sta. Sì, perché c'è comunque l'acidità della burrata sotto, c'è la dolcezza della crema di cipolla sotto, ancora più sotto, la sapidità dell'acciuga e la carne che poi Secondo me è quella, che esalta un po' di Che più. ti Sì, salva. certo. perché senza acciuga non lo so. No, senza acciuga no, sicuramente no, anche perché vuole richiamare una tartare in maniera diversa, con la fonduta di cipolla sotto comunque. Poi non so, forse l'occhio mi avrebbe detto non questo, però dopo l'acciuga, la sarda, la Sì, tira fuori. il sapore che ne è uscito alla fine in effetti ha contribuito Sì, non è male. all'equilibrio. Bene, allora abbiamo appurato, caro Gianni, che la Solana che sta bene con la Durella, Pensa ma avevamo dubbi. No, non lo so, dubbi con la Durella è difficile averne, te l'ho detto all'inizio, si va abbastanza sul sicuro, però Perché una verifica non guasta mai. diciamo che è un'uva versatile, no? Sì. Ecco, poi per dare anche un po' di più come dire, colore a questa uva, bisogna dire che per secoli è stata usata anche come uva da taglio. Certo. Quindi un'uva che ha saputo anche rimanere un po' in disparte rispetto alla sua personalità, no? Ha lasciato fare ad altri uvaggi la parte del leone, lei si è limitata ad esserci dentro la bottiglia, però con un ruolo non marginale, perché insomma serviva per conservare il resto. Certo, ma se posso, un'uva che non si è mai messa in prima fila, probabilmente perché magari non ha mai trovato la sua destinazione ideale, La sua collocazione. che è quella dello spumante. Se noi pensiamo ai decenni passati, difficilmente troviamo la tendenza, la voglia di produrre spumanti, spumantizzare, no?
Invece più recentemente con questa voglia di fare spumanti, la Durella ha trovato la sua strada ideale. Senti, ma c'è qualcuno che la fa anche, cioè che la vinifica ferma? Sì, credo che ci sia qualcuno che ancora ha questa, diciamo, voglia, Questa passione? passione. Credo. Sì. E non so, poi commercialmente... Ma commercialmente la Durella fa fatica in tutte le sue versioni, perché non è ancora conosciuta, non è ancora sulla bocca di tutti, diciamo, sia E il come suo- parola sia come, Il come Soave palato. invece, Soave, che per c'è da ragioni per- pubblicitarie, per far contento il Soave, Soave invece... Soave vive una situazione quasi Posso? opposta, come no? Sì, volentieri. Perché è uno dei vini più diffusi al mondo, quantitativamente, e per cui ecco, non è che abbiamo bisogno di spiegare ai consumatori cos'è, da dove arriva, eccetera. Almeno presumo che non sia così, proprio per la sua storia ormai di lunga data. In particolare di questo che è Soave classico, nelle zone proprio storiche tra Soave e Monteforte, zona tradizionalmente evocata Ma- e fatta per sti vinicoli. Senti, ti interrompo un attimo, no? Sì. Cioè, Soave classico, perché classico? Classico, Cioè c'è un altro tipo di Soave che non è classico? c'è un altro Soave che non è classico perché proviene da uve, da vigneti che non sono all'interno di quelle colline di cui ti stavo Oh, parlando capito. prima. Quindi non cresce dove cresce il tuo, sul Monte Tenda. Esattamente, cresce in altri altre vigneti, in zone. altre zone, che la denominazione del Soave è abbastanza ampia. Quindi, ma il classico sarebbe un'aggiunta come valore? In O no? teoria O sì, solo una in questione di- teoria sì, in teoria in sì. pratica ti posso dire, anche perché io vengo da una zona che è Un'esperienza quella di Roncà, eh. in cui ci sono delle colline altrettanto interessanti, altrettanto valide, e non è che le colline di Roncà abbiano un che da invidiare alle colline di Monteforte. Hanno delle caratteristiche abbastanza simili, un po' diverse, però non possono fregiarsi di questo termine che è classico. Una questione di confini, insomma, Una questione di confini, esattamente, di storia, di storia e di confini, e di confini. che vanno di pari passo, insomma. Ma senti, quella mela bianca di cui parlavamo prima di sederci qua, Il pomo. il pomo in Veneto. Luca, chissà cosa ci avrà preparato. Tartufo, Che si vede, burrata e patate. È un tortello chiuso a mano, un tortello fatto con solo rossi d'uovo. però, solo rossi d'uovo. Solo rossi d'uovo. Beh, insomma, ci sarà un po' di farina. penso. Sì, vabbè, logicamente la farina c'è, però non c'è l'uovo intero, ma è fatto Senti, solo ma con rossi d'uovo. la farina usi anche tu, le farine dei grani Ma questa è antichi? una farina, Oppure una farina, insomma, abbastanza farina normale? e semola. Una E semola, farina non- abbastanza sì, normale, sì, insomma. farina normale, cioè. Buono. Dobbiamo anche assaggiarlo? Io la mia forchetta è... Assaggiamo se Ci tocca il questo. Monte Tenda Soave, a favore sempre... Ah però, io faccio invece, sai come? Ho visto in TV, è diventato freddo, non va bene? Evitiamo che diventi freddo. Dirò che è una bella... sarà una bella gara per il tuo Soave. Stare al passo. O no? Beh, ma le gare sono belle quando sono avvincenti. Sai cosa? Intanto mi sembra che tiri fuori del tuo Soave la parte più decisa e anche leggermente alcolica. Questo piatto, intendo, no? Non è... Sembra quasi che il Soave abbia tirato fuori un po' le unghie, no, nei confronti sia dell'uovo che stranamente non sento. Forse perché ho usato solo il tuorlo e non l'albume, quindi c'è una differenza un po' più, come dire, più diplomatica, non c'è questo sentore di uovo così marcato. Pesante. Esatto, perché di solito anche l'albume è la parte proteica dell'uovo, che è quella che
ha un po' di naso, no? Vedi, imparo anch'io qualcosa oggi. Senti, ma il fatto di non passarlo in legno? È una scelta anche perché ho un'altra versione con un altro crew che invece fa il suo affinamento in legno. È una proposta diversa. Ho scelto il Monte Tenda per un affinamento solo di acciaio perché mi piaceva valorizzare e riuscire a esprimere al massimo proprio questa sua componente aromatica che non ho nell'altro crew, che si chiama Pigno. Lì si sente più il legno allora. Si sente sicuramente il legno perché se c'è o c'è e si sente o non si sente, ma non ha senso farlo. Luca ci ha detto che con il rosso invece ha portato un mega piatto. Luca, se ti selfie un attimo così e ce lo spieghi un secondo, no, devi spiegarlo Adesso farò così. nel rovescio. È una guancia di vitello alpino nero, spuma di patate e porro fritto. E vedi che va dentro la forchetta, qua l'ha croccantizzata un pochino, doveva essere un po' più morbida. Va bene così. Io sono tradizionale, uso il coltello. Ci vuole anche un po' di... E lì c'è la venatura della carne, per quello ha fatto un po'. No, no, ma... Ci Per vuole comunque anche la un po'. guancia ha fatta. Se no, se è cotta troppo... Si diventa sfilacciosa. Invece se ha un po' di suo, di mordente, c'è il sale, vediamo che effetto fa con il sale. Vediamo quello che succede. Forse bisognava pescarla un po' con la patata, allora sentivamo qualcosa di più equilibrato con il tuo. Ci stiamo? Qua sì. Direi che possiamo proseguire. Direi che Qua allora, adesso qua bisognerebbe stabilire, senti, io vedere qualcuno che non mangia mi spiace, soprattutto se tu che hai cucinato, ma bisognerebbe stabilire se il vino si poteva bere lo stesso, se si poteva anche fare a meno del vino. Dai, questo è il problema. Però, Allora, tu sei tra l'incudine e il martello. voglio Non dire, puoi fare questo tipo di, Però, di, voglio dire, di provocazione. no, non è che io voglio provocare, dico però, perché porre limiti alla provvidenza divina? Nel senso, abbiamo il vino, che non è affatto male. Dicono che dovrebbe avere sentori di frutti rossi. Sì, Ci sono. sì. Non sento il pepe, anche se un pochino di legno lo fa. Ma non sento il pepe. Per sentire il pepe dove vado? Lì. Abbiamo completato il quadro. Vado qua. Allora, il piccantino c'è, pochino, però c'è comunque molta sapidità. La parte crunch cos'era? Porro. Bello. Bello. Parte croccante, patata aria di patata. E questi pezzettini rossi qua? Beh, come è una brunoise di verdura che cuocio la carne. Buono. Ti ha dato la sapidità. Gianni, cosa mi dici di sto vino? Si può migliorare questo piatto oppure no? Non daresti un po' di più corpo? Ma sai, col Pino Nero si potrebbe anche pensare di farlo. Non è quello che io sto cercando con questa versione, con questa proposta del Pino Nero. Sul piatto credo che ci calzi benissimo. Però per seguire un po' quella che è la tua proposta, sì, un po' di struttura in più ci potrebbe anche stare per quello che sono i parametri o l'immaginario che uno ha normalmente del Pinot Nero. Io faccio una proposta personalizzata, adatta diciamo a quello che è la mia mentalità
quindi vuole essere un Pinot Nero verticale, pulito, tipico, figlio della varietà soprattutto e in parte per quello che è possibile del territorio, visto che viene dalle nostre colline qui di Roncat. Un vino della Lessinia non è un vino né della Borgogna né dell'Oltrepo né del Trentino. Cioè, devo dire che anche in questo caso, come del resto prima il Soave, ti reinvito A riassaggiare. proprio. L'ho fatto. Eh? Lo rifaccio, dai, perché il vino è buono, la carne anche. No, ma sai perché? Perché cambia nuovamente, cioè a me piacciono, non perché ci sia qua lui che insomma è quello che li fabbrica, Certo. chiamiamo così, coniamo questo termine, ma a me piacciono molto quei vini che non sono mai uguali, no? Cioè già con il secondo boccone ti dà un altro tipo di soddisfazione. Sì. Si sentono di più le spezie che prima, al primo ingresso in bocca, non si riusciva tanto a sentirle, secondo me. Ti dà la piacevolezza anche di ricominciare comunque. Esatto, ti dà l'invito, no? E vedere questo rimpallo, anzi sentire questo rimpallo, no, in bocca tra la tua carne che ha qualche nota di ipersalinità, se mi posso permettere. Forse il ristretto di verdure, Sì? no, Ah, ma comunque no, dopo va via, per carità, è solo una piacevole sensazione che però non è per fortuna così persistente, non è salata, No, per carità certo. di Dio, però insomma è bella decisa. sì, c'è la riduzione comunque anche del... Ma lui risponde altrettanto doverosamente, per cui tac, ti pareggia il conto e tu dici no, aspetta che vediamo se è davvero salata oppure se mi sono sbagliato, no? Comunque è divertente, vero, quello che diceva Luca, che il piatto ti fa venire voglia di bere e poi il bicchiere ti fa venire voglia Esatto. di tornare Sì, sulla carne. Adesso lo rimpallo. È vero, Non imparo, no? confermo. A voi, Gianni Sì. Tessari, a Luca. A voi, grazie.